ragazzi bentornati in questo nuovo video e prima lenta proveremo shelly con overdrive voilà sto chiamando il mio bro antonio antono sto fa un video entra su brawl ho spettato ok ragazzi ma io metto rapina perchè hai attaccato perchè così possiamo sentirci meglio ah vero ho trovato un po' una connessione raga tra poco 200 gemme così bam davvero io sono la tecnica tu mi dici vabbè tipo aspettiamo la prossima stagione così me lo compro anche io il pass e non è l'unico è vero però si non ti puoi ovviare da loro se muori tu mentre io qui ma io ti curo qua io sto qui guarda quanto danno ooooh guarda guarda la nostra stipidi stipidi no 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 dai oh di sto andone eh sto andone eh toma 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 lo distrutta io eh guarda fate il mio sto andone sto andando sto andando c'è non ho tempo c'è ci sarebbe bene sopravvivenza che siamo di più capito c'è ok primo sa poi io sai che prima a me mi sono arrivati due due star drop mitici di fila mitici mitici si caro mio hai fortuna che sai cosa ci ha trovato no niente allora nel primo ci ho trovato come si chiama il bro i potenziamenti mentre nel secondo il come si chiamano i le monetine erano sempre poche che sbocco oddio oddio pepe ma dai chi ha creato sta boom come no si frencuccio mamma mia ho ammazzato frencuccio mi chiamavano il dio asbu absdula tu resta qui no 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 giungi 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 boom va lontano Antonio l'overdrive tua madre ma hai visto hai visto cosa ho fatto a frencuccio ah si ma hai visto io ho sbagliato a mettere la cosa non cura la mia cosa però puoi annullare le cose eh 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 ti aiuto io cosa ho scrivato pepe pepe fetis mi chiamavano il caro peppone che basti l'ho osservato Antonio dove vai qui no difendo io difendo io boom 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 vabbè giro manco male che hai fatto buongiorno frincu ciao frincu eh eh frincu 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 dice a qualcun altro che noi qui mica tra iardiamo no no ho detto frincuccio fra appunto cioè guardalo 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 no io ti dico guardalo tu lo devi guardare boom no mi avrai eh ho sbagliato a mettere i gadget no niente i gadget non è quella che curava ragazzi abbiamo capito una cosa innanzitutto che oggi cercheremo di sbloccare Leon e io cercherò di sbloccare dog guardate manca uno spicchio su che i miei calcoli dicono aggiungo 70 poi siamo a 92 e io mi cacciò ciao i testicoli che che mi che mi dicono oh bro senti aspetta no io me lo scioppo solo per voi vabbè vabbè non ho visto le missioni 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 ma ma bombardino che che mi metto all'angolino mi metto a sbombardare eh la torre eh la torre la roba aspetta ma mi piace questa roba barista portami una birra si certo avvelenata cos eh cos cosa eh benissimo questa mappa infatti mi metto dietro un'angolino e disintegriamo guarda bombardino porco due mamma mia lo chiamavano schivatore di turno eh ma non sapevo si potesse lanciare gli ma che cazzo ma che cazzo mamma mia Antonio poi tanto il copyright tu lo danno a me vai allora Antonio cosa cosa si decidi cosa vuoi fare eh no decidi si devi decidere però bombe maracas conga avere il copyright ahhh mi sono rotto mi sono rotto con la mia ahhh ahhh ma tra me sono andato a scendere nell'acqua e poi sono ritornato perché tu sei un hacker ragazzi purtroppo avete scoperto Antonio Antonio un hacker beh sì non ve lo volevo dire ma non lo so antonio ma tu ti accade pensa che io posso lanciare la birra in acqua ma voi non fatelo a casa e non fatelo no non fatelo non lo scontate antonio antonio non è patentato per queste cose scherzo non lo fate se no poi mi chiamavano agente spacca spacca cioè abbiamo disintegrati o se ne troviamo altre antonio metti like così può diventare la vincitrice fighissima sta mappa metti like like l'hai messo sì che l'ho messo così vento a e mettete anche like a questo video e scrivete un canale lasciate like la nuova campanella per i volini su un nuovissimo e bellissimo video a manca è un progetto per i recenti iscritti è un bellissimo progetto a metto questa ma io quale amma guarda bombardino mamma mia il fondo ma poi non mi piace non con me bomba maracca ma io mancò io tengo il gadget che mi cura tieni tengo il gadget che mi cura Io me ne vado qui in mezzo Ciao Ma cosa fai Non mi importa Non me ne frega No tengo la missione Perché il caso è offline No a me diceva offline Mi era partito Ciccio che mi era a casa Poi ti dava il coperetto serio Ma serio Che poi Ciccio si fa il big money Per il mio coperetto Vieni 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 devi venire Gianfilippo Aiuto Bombe Mamma mia io uso le bombe Hai cosa No Godo Uso il mio gaggettino fighissimo Come si è permesso Lo formando a casa Vengo Le vengo a casa Mamma mia Bombe Oh Sto in fame Con 8 di vita Mi Qui siamo a 32 Da noi Ma c'è gente che non difende Ora mi metto io a difendere No mi metto io sto io sto io E qui ho bisogno Vai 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 No tu vai Bombe ma la casconga Vabbè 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 Eccolo Cerca la casca Senti basta mi metto corvetto Però ho fatto il migliore Senti metto corvetto Tacititac Stop Dov'è Dov'è Mamma mia Mamma mia Questa skin l'hanno regalata Come Come Che c'è Perché c'aveva Leon Questa cosa mi puzza di citi Ma la coppia che scoppia non sa che è Mamma mia io mi ricordo appena sbloccato corvetto E' una bestia C'è Sì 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 Soppa Non pushare Soppa mia Sì Tanto colpa tua Non botto Dai che manco una vittoria Uh ma impertinente Uh mi piace Ti metti pronto No Tu mi curi Io gli avveleno Siamo due cose contrarie Gli avveleno Tu curi Va bene Quindi tu devi restare avanti Sì Quel bull E quell'eddy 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 E infatti Io contro i bull E tu contro i eddy Gito G Gito G Gito G Gito G Scappa c'è l'eddy Scappa c'è l'eddy Scappa c'è l'eddy Scappa ci sta inseguendo Gito G L'hai chiamato E io accetto la sfida Mi no 9 power up No no 9 power up Scappa E io mi fanno Aaaaaah Non c'è la super Aaaaaah Aaaaaah Più zero coppe E anche meno zero Guardi il lato positivo Però Ah comunque Godo come un riccio L'Italia Ieri ha vinto 4 a 0 Contro il Manta E ci mancherebbe pure Oh Tra poco c'è la partita Wembley Ma Antonio Ma se Ti boh Metto Ivo Vado sull'acqua Nessuno più Mi piglia Ma mia Di su No Aspettami Visto Ammazzato Io Per il veleno Aaaaaah Pau Rappino Attento Vai nel Gespu Quello Stu Non mi Piace Quello Stu Zito G Mi lagga Mi lagga Mi lagga Mi lagga No Siamo quarti Ah c'è qualcuno lì C'è qualcuno lì No Siamo No Mi dai qui Aaaaaah Non sparare Non fare un ca Non uscire Rimani lì Chillatela Chillatela Vai così Vabbè Sebastiani Mamma mia Si incontro Ancora persone Che stanno lì Mamma mia Stanno persone Nei cespugli Sono dei figli di Bip Quello Tu Bit E quel Leon Non mi piacciono Sai Vai a prendere Quello Vai a prendere Quello Io prendo Questi due Ah no Mi corrego Antonio Allarme rosso Allarme rosso C'è un Hank C'è un Hank Allarme rosso Allarme rosso C'è una vaccina Allarme rosso Allarme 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 croce rossa Scappa Non andare di là Va l'angolino Cigliamocela Nell'angolino Così La super è tutta Quindi ce la lasciamoci là Exercise We love We live We live in uno Scappa Scappa Immediata Un'ora è super In che senso Prendi Scappa Un'ora è super Penso io Allarme Si è fregato Scappa Scappa Allarme rosso C'è l'hanno vicino a te Allarme rosso Vieni ammazzato Così Dov'è il Oh Gadget Oh Misen Ecco Hai fatto il migliore Grazie Io farò più Eliminazioni E Io che ci aiutavo Averenandoli Mamma mia La coppia che scoppia Io te l'ho detto Di mettere il poso Cioè No a tutti e due Gioco di squadra Vero Si Zickers A qualcuno Non sparare Perché mi Scusa No Non fa niente A quest'ora Siamo per Da mamma Stanno Di scappa Puoi sapere Quale è il problema In 48 Si meritano di Morire Tipo sto facendo Così col dito E tipo Mi ricordo Che c'è Raro E mi sono appena Sbuntato 104 monete Non mi piace Questo numero E anche a me Siamo di rispoccacioni Dominio Allora Metti pronto Hai messo pronto Volevo baggare il gioco Ma ho capito Dopo te lo faccio vedere Vedi che il carizzo è veloce Ma no Non credo Ma prende Will Io prendo Questo power up Il gioco Ci sta benedendo Cosa Lascia L'amore Di avvelenamento Ho visto qualcuno Chi sta Oh L'agri cacca Vieni che ho visto qualcuno Libero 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 Attento che mi sa C'è una C'è spiglietto là Sbammo Eccoli C'è morti Mortizio No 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 Mortizio Pistello No no Pipistello No pistello No no Vieni Vieni Dove puoi ammazzare dai Un colpettino Tacchi di tac C'è fregato Scappa Ti ha lisciato E Dio ci ha benedetto Io non morirò Per questa stupida morte Exercise We love Winnie No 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 Muori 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 È perso Non è che ha paura Sei tu che scappi È semplice Exercise Fammi attaccare Che tra un po' Oda super Oda super Scappa Usala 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 Quella cara di super No L'ho usata È solo che lui mi ha filato Mentre l'ho usata Sì Ma tu vivi con me Deve mettere a gioco ancora Calmati No Sto calca Calmati Le parole Salvatore No Non me ne frega niente Le parole Guarda che si fa così Guarda L'ho messo pronto Ma io sto scegliendo il giocatore Ma non quel bad Rag No No Niente No No È stato Fiii Aspetta Mettiti c'è Mettiti c'è Mettiti c'è Rester Ok Che ti devo dire Sasi Vai in acqua Eh guarda Cosa devo fare Pisciare Grazie Che va in acqua Ciao Ma non va più in là C'è È vero Cambia direzione Lo sai perché ho messo Eve Perché Allora no È arrivato in finale Ero in finale Ci trovo una Eve A di già Dove sono qui Exercise We leave We love We leave ciao e niente oh mi ha promesso dentro oggi dovevo sbloccare leone e sbloccherò fidatevi di non mi ha puntato mi ha puntato mi ha puntato ma il capo in acqua addio ma rischio lo sapete che io una volta ho predetto il futuro un mio amico mi diceva ehi ma cosa che prendere secondo te uscirà io ho detto due secondo me il primo che volerà sull'acqua il secondo che potrà usare ma so perché volerà infatti if può andare sull'acqua e janet può volare io è tipo tipo quando sono usciti io che se ha un sogno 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 che fiumi che fiumi che fiumi che fiumi che fiumi che fiumi In che senso? Tengo un 3 power up e 2 E lei 11 e io vinco Io Vincerà Io Regà due vittorie Due vittorie me ne concedete Lo so raggiungiamo mezz'ora di video come Ciccio Gamer Ma vabbè lo sapete che oggi no? Mi ero messo tra ieri Su forti nice dopo una partita no? Eravamo in coppia Il mio bro quitta all'inizio Allora io so il mio primo Su poncho E non so come si dice ok? Dice no salvatore quitta Il mio secondo dice no salvatore Continua a giocare io continuo a giocare Infatti ho fatto la vittoria reale Cioè Con quale logica? Con quale logica? Questa piccola bella Ehi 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 Mu? Mu? Qué faccio? Qué faccio mu? No, i miei piccoli pampini Non ho toccato i miei pampini Double kill, ok Un'altra vittoria E ci andiamo a prendere Leon Vai uomo, non mosare mai Cioè magari caricasse, guarda, guarda Questo è barare Mi spondi a barare, vero? Questa cosa mi puzza di cheating Ma sto solo dicendo Lasciami stare Lasciami stare, po' fa vol Tua madre, che paura Stami lontano Plizzo Che paura Ah, stami lontano Cosa vuoi fare? Praticamente è win, è vinto Win Perché, probabilmente, no? Stiamo in quattro A casa mia Quando si raggiunge I quattro giocatori A casa mia è vinta Cioè vale come un po' Come posizione buona Cioè Che vu fa? No, vabbè, è sempre una vittoria Me la dovrebbe contare come vittoria, sì Ragazzi e Leon, oggi lo sblocchiamo Oh, è pico Oh Di gromma Ok, ok Vabbè Se mi ha tolpato Vabbè Andiamissi qua Prendiamo Ecco I miei calcoli erano giusti Due Andiamo con le 180 Leon Leon Mo mando la foto ad Antonio Così rosica Quattro su set Quattro su set Vabbè Direi di concludere Qui il video Niente Vi ricordo di iscrivervi al canale Facciare like E attivare la campanellina E niente Ciao